E questa è stupida eh? Questa la facciamo in salita. Mai seguire il presidente. Dio, vai. Questa è imparare a fare. Allora. Classica questa qua. Di solito la facciamo in salita questa qua. Bastarda. In giù è così eh. Se non la pennelli via sotto si frega. Si muocialo andare. Vai vai tranquillo che io... Ho capito che abbiamo ricomigliato come siamo stati il primo giorno. Però almeno iniziamo con il testo giusto. Qua è tutto equilibrio. È quello che manca a me. Ma lo prendi qua. Se non vai mai in quel posto di guardia lo prenderai mai. Allora. Allora. Allora.